Siamo in piazza Mazzini con Ali e i suoi colleghi rider, 38 anni dal Pakistan. Ogni mattina in bicicletta porti Deliveroo a casa di clienti. In che condizioni devi lavorare, Ali? Buongiorno, tanto piacere per lei è venuto qua per ascoltare da noi una richiesta. E una cosa che noi tutti venite qua per lavorare, anche lavoriamo, tanti ragazzi lavorano con Glovo, qualche ragazzi lavora con Deliveroo, ma il problema è questo che noi lavoriamo per bicicletti e prima pagato malissimo, a questo momento pagare pochissimo soldi, qualche che vuol dire 3 euro. Per una canzone noi pagare 3 euro, noi tutti viviamo in affitto, non c'è nessuno personale a casa. Altro secondo cosa che noi di tutti ce l'hai partita IVA, vuol dire profittare partita IVA, qualche persona capisce che questo significa che tu non paghi, non posso che loro ti dai opportunità di continuare a lavorare. Il 25% noi paghiamo all'anno di partita IVA e tasse. Per 3 euro solo senti questo, prima paghiamo 25, secondo tasse di bicicletta, una bicicletta costa 2.500 euro, ogni 3 mesi dopo noi cambiamo batteria solo funziona 3 mesi, una batteria costa 400 euro. Ok, secondo una canzone di distanza 10 km, se hai 10 km, se hai 8 km, se hai 12 km pagare solo 3 euro. Ok, due canzoni dare per più 50 centesimi. 2 siano canzoni, quelle che noi tiriamo di negozio, portiamo dei clienti a casa, pagare azienda a Glovo o Deliveroo pagare noi 3 euro 80 centesimi. E Ali, mi dicevi, avete dovuto comprarvi sia la bicicletta che lo zaino per fare le consegne? Ecco, scemo per questo, io chiedo anche a tutti i ragazzi, chiedo che questo zaino costa, anche io già pagato, 80 euro. Quando che c'è pioggia, guarda qua arrivi dentro acqua. Tante volte noi guarda quello zaino che noi fatto produzione per la plastica. Quando noi portiamo così tipi quello che c'è pioggia, altro qualcosa, problemi, e i clienti non ne pagare niente perché vuole questo già boniate, cosa fare? Cosa fare? Tante volte mi ha detto che aziende chiamato, mandato mail, anche chiamato per favore cambiare zaino, noi paghiamo anche. Perché loro non dare permesso che noi portiamo per usare per altro tipo di zaino, cosa fare? Non posso che noi cerchiamo altre parti in privati zaino che portiamo prodotti di clienti a casa, come posso? E Ali, in un mese di disponibilità a lavorare a ore, quanto riesci a portare a casa e a spedire la tua famiglia in Pakistan? E il problema è questo, che noi tutti i ragazzi lavoriamo al giorno 9 ore, 10 ore, 12 ore, solo per guadagno. E guadagno quanto? 30 euro, 37 euro, perché un'ora arrivi una ordinaria, una canzone, 25 minuti noi aspettiamo fuori dal negozio, per cibo, perché questo non è un supermercato che subito tira il portato di cliente, no, aspettare perché devo cucinare, ma questo noi aspettiamo tempo e niente, non pagare niente, zero. Aspetta un'ora, 20 minuti, 30 minuti, non c'è problema, aspetta. Ok, seconda cosa, che così, prima ho parlato anche azienda che guarda, come posso dopo noi guadagniamo più? Noi paghiamo familiare, mandiamo i loro soldi, io ce l'ho 3 bambini, qua pago 500 euro di affitto di una monolocale, più anche di bollettino, più anche di gas, più anche di mondesi. Dove io trovo? Normalmente io iniziavo il lavoro di rubare, forse che io inizio questo, perché io ho anche già parlato con la polizia. Cosa significa di questo? Cosa è questo? Che noi, se questo governo ha dato noi documenti, ok, quando che andato tante volte in aziende, qualche fabbriche, solo loro casinare anche con noi, dare da 1 mese, da 10 giorni, da 15 giorni contato, dopo tac finire. Una domanda. Poi mi dispiace. Una settimana fa è mancato un vostro collega, un incidente sulla strada a Limena. In che condizioni di sicurezza lavorate? Dovete andare per strada col buio, col freddo, con la pioggia? Non siete tutelati dalle aziende? Ok, grazie mille per questa domanda. E una settimana fa anche già morto il mio paesano, quello che va di 38 anni ragazzo, anche già sposato, 2 bambini di lui anche. Ok, di mezzanotte noi rider è andato di là per
perché qualcuno ha chiamato noi che il suo una collega è già morto, che ha fatto accidente, noi tutti siamo andati da qualche ragazzo di mezzanotte alle 2, portato qua, chiamato ambulanza, una ora tardi venuto di là ambulanza. Ok, seconda cosa, che noi portato qua in ospedale, dopo ospedale ha detto che dove è contratto. Come stupida questione loro fatto da noi. Come ha fatto accidente? Dove di lui ID? Dove di questo polizia che più casinato con noi così. Ok, seconda cosa, che lui già morto, va 8 giorni in ospedale, mai venuto, mai chiamato nessuno di noi responsabilità di azienda, come che di Globo. Nessuno è venuto, anche lui ha mandato mail tante volte, ma nessuno ha dato risposta, niente, richiesta lascia stare. Ok, dopo lui quando che già ieri lui già mandato Pakistan, portato di lui, ma fatto tutto pregare di lui, tutti i rider, qualche 20 euro, qualche 10 euro, qualche 15 euro per comprato là, da lui fa familiare anche per là, comprare dei biglietti da lui. Ho capito. Che cosa chiedete alle aziende per cui lavorate con la protesta di oggi e di questi giorni? Ok, per questi giorni anche noi volevo, anche tutti i familiari, tutte le persone di responsabilità, noi anche volevo bene vivere, non è solo che mai, io lavorando da 17 anni qua, nel 2017 anni qua lavorando con Globo, ancora, prima pagato malissimo, ancora casinare, questo momento casinare, mai mangiato qualsiasi ristorante, perché non ce l'ho soldi. In 30-40 euro cosa come io vado in un ristorante che mangio bene di là, come posso? E normalmente vado, compro una pane, qualcosa tono, mangio fuori, questo di noi vita. Volete un contratto e